A Caserta la Tarsu, invariata dal 2006, è destinata ad aumentare. Per quanto riguarda la nettezza urbana, dato che l'accordo con Caserta Ambiente, ad oggi ancora in proroga, è già terminato da tempo, sarà aperta la gara per l'appalto ad una nuova società. La speranza comunale è che al bando partecipino diverse ditte, oltre alla quasi scontata adesione della vecchia impresa. Il prezzo che il Comune dovrà pagare all'azienda privata è di circa 60 milioni di euro per 5 anni, più o meno 13 all'anno, con l'IVA al 10%, forse all'11, con la manovra Monti. In più verranno aggiunti i pagamenti per lo smaltimento, i costi interni e il compenso da versare alla pubblica servizi. Totale, poco meno di 20 milioni di euro. L'inalzamento, ancora da definire, dovrebbe essere del 10%. Non dovrebbe esserci problemi di lavoro per i dipendenti che fino ad oggi hanno prestato il loro servizio per Caserta Ambiente, i quali, nella peggione delle ipotesi, cambieranno semplicemente cantiere. A loro piuttosto interessano gli stipendi arretrati, ancora non pagati. Ma il problema principale della nostra provincia resta l'evasione. Dei circa 12 previsti, nelle casse comunali sono meno di 10 i milioni che entrano. La pubblica servizi dovrà lavorare per migliorare questo pesante dato, recuperando la parte mancante dei cittadini scarsamente l'Igge al dovere. Non solo l'aumento sulla Tarsu, però. Pronto anche quello sull'Imu, l'imposta municipale unica, per primo e secondo immobile. Per le tasche dei casertani il danno è duplice. Sulla seconda casa l'aumento sarà drastico, perché dopo il precedente rincaro di oltre il 73%, con il dissesto l'ulteriore crescita oscillerà tra il 7,6 e il 10,3 per mille. Dopo l'inalzamento sancito dal governo tecnico prima e dal dissesto poi, con l'amministrazione obbligata a portare le tariffe all'aliquota massima, l'aumento sulla prima casa va invece dallo 0,4 allo 0,6 per mille. Con le stangate su servizi come gli asili nido, i passi alle menze e i matrimoni in comune, insomma, meglio prepararsi ad un 2012 davvero difficile.